Benvenuti nel mio angolo di pasticceria. Oggi prepariamo un bellissimo profiterol al caffè. Facciamo una semplice pasta bignè, una crema al caffè senza uova, ma con all'interno la parte grassa di burro. Andiamo subito a fare questa ricetta. Quindi partiamo subito con la crema che deve andare in cottura. Quindi prima la crema e poi facciamo la pasta bignè. Quindi inseriamo all'interno di una pentola lo zucchero. Quindi come sempre per la crema, sempre pentolino da fondo spesso, farina e zucchero, vedete la farina più giallognola, andiamo a sabbiare il tutto e inseriamo panna e latte precedentemente mescolati insieme, poco per volta, in modo tale da formare una pastetta, vedete, ben solida. Quindi possiamo inserire tranquillamente latte e panna in maggiore quantità, poco per volta, perché abbiamo evitato la formazione di grumi. Quindi andiamo a fare 3 belle tazze di caffè espresso napoletano, quindi inseriamo all'interno del composto tutte e 3 tazze, ovviamente a me piace bello saporito di caffè, quindi mettiamo il burro all'interno e passiamo a cottura. Quindi dopo tutto questo odore di caffè passiamo a cottura come una crema pasticcera normale. Quindi passiamo a cottura medio-bassa, non deve essere cottura alta, vedete che man mano si va a cuocere, c'è questa piccola formazione di grumi, ma non sono grumi, sono grumi di cottura della crema, quindi passo a frusta, si rompono tutti i grumi iniziali, metto di nuovo il cucchiaio all'interno, porto al bollore ed è pronta. Quindi la crema deve risultare bella corposa, non deve risultare molle, perché quando è più corposa la possiamo modellare poi durante la lavorazione, ammorbidendola con magari liquore a caffè o qualsiasi altro liquore a nostro piacimento, o anche con sciroppo di acqua e zucchero se la vogliamo fare analcolica. Però è meglio che la portiamo a morbidezza desiderata, che poi già è troppo molle e quando andiamo a glassare i bignè se ne cade tutta la glassa lateralmente. Quindi mettiamo in un recipiente a raffreddare. Quindi facciamo raffreddare la crema in un recipiente e giriamo di tanto in tanto in questo modo durante il raffreddamento. Nel frattempo si raffredda la crema al caffè, girando di tanto in tanto. Se fa caldo la mettiamo un po' in frigorifero coperta con pellicola, non c'è bisogno in inverno, quindi vado a fare la pasta bignè. Adesso facciamo la pasta bignè, inseriamo l'acqua all'interno di un pentolino, un pizzico di sale e il burro si può sostituire con margarina o strutto. Quindi portiamo al bollore questi ingredienti. Quando si è sciolto bene il burro inseriamo la farina 00 all'interno. Quindi facciamo stare 2 minuti, poi è pronto, lo facciamo raffreddare 2 minuti ancora. Quindi inseriamo un uovo per volta, io faccio il tutto all'interno di questo pentolino, non sporco nulla. Quindi inseriamo le 2 uova e voilà, il composto è bello cremoso, è pronto. Quindi vado ad oleare un po' lievemente una teglia classica da forno, questa rettangolare. Quindi vado a mettere il contenuto nel sac à poche e vado a tagliare la punta del sac à poche più o meno da 1 centimetro. Devono essere piccoli, non devono essere troppo grandi e usciranno più o meno, poi dipende dalla mano, un 40-45 pezzi circa. Quindi vado a distribuire bene all'interno della teglia, pure se escono un po' di meno, basta che sono distribuiti bene. Quindi vado a schiacciare un po' le punte in questo modo. Adesso inforniamo a forno ventilato a 190 gradi per circa 15 minuti. Quindi preferibile forno ventilato, ma va bene anche statico con una piccola fessura aperta per tutta la cottura, sempre di 15-20 minuti a 190. Quindi guardate che spettacolo, sono pronti, guardate belli gonfi, sono perfetti, e andiamo a bucare il fondo con una punta da sac à poche qualsiasi o altro. Quindi inseriamo all'interno la panna montata zuccherata in questo modo, poi inseriamo il liquore al caffè o altro tipo di liquore, o addirittura anche caffè ancora espresso, per ammorbidire questa glassa spettacolare, e vado a glassare i profiterol. Profiterol ben freddi, se è estate mettiamo addirittura in freezer prima di glassarli. Guardate, io vado a muovere un po' la crema con la forchetta e poi vado a tuffare all'interno i bignè, vado a sbattere con una forchetta e metto all'interno di un piatto. Guardate, mi aiuto con anche una spatola ulteriore per non sporcarmi le mani e quant'altro,
in questo modo, facendo una piramide di tutti i bignè. Poi alla fine, con la panna restante, che è sempre nei 250 grammi totali, ho cambiato sacco a poche, ho messo un beccuccio riccio per fare questa decorazione. Poi vado a tagliare dei pezzetti di cioccolato fatti da me precedentemente in questo modo, e voilà, e vado a decorare il tutto. Guardate che spettacolo, c'è un odore di caffè espresso napoletano intenso sia nell'aria che in questo dolce spettacolare. Vado a mettere in un piatto e vado a fare il mio magico e desideratissimo assaggio.